Rotola i dadi di Charles Bukowski Se hai intenzione di tentare, fallo fino in fondo, altrimenti non iniziare Se hai intenzione di tentare, fallo fino in fondo Ciò potrebbe significare perdere ragazze, mogli, parenti, lavoro e forse la tua testa Fallo fino in fondo Potrebbe significare non mangiare per tre o quattro giorni Potrebbe volere dire girare in una panchina nel parco Potrebbe volere dire prigione, potrebbe volere dire derisione, scherno, isolamento L'isolamento è il regalo Tutti gli altri sono per te una prova della tua resistenza Di quanto realmente desideri farlo E lo farai Nonostante il rifiuto e le peggiori avversità E sarà meglio di qualsiasi altra cosa tu possa immaginare Se hai intenzione di tentare, fallo fino in fondo Non ci sono altre sensazioni come questa Sarai solo con gli dei e le notti arderanno tra le fiamme Fallo, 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 fallo Fino in fondo, fino in fondo Cavalcare la vita fino alla risata perfetta È l'unica battaglia giusta che esista